Sono Massimo Altieri. Siamo qui per farvi la cosa stessa. Con le vecchie ci soffare. Arrivederci con le vittime. Perché dovrei farlo? Perché odio perdere. Perché odio perdere. Veramente te l'ho tolta io. Volevo ringraziarti per ieri perché sei stato... Bravissimo. Sei bravo. Bravo e bello. Per stare sveglio faccio pensieri subito. Con il mio vestito... E con i soldi che mi ralleno... La controvalla.